E' un giornalista. Sono il redattore culturale. E' la tessera di una biblioteca. E hai il mondo ai suoi piedi. E' la tua occasione, sei il mio piccolo killer. Sono qui per svegliarvi un po'. Questo è New York. Le donne escono con gli uomini di successo. Io avrò successo. E' alti. Ti voterei come miglior vestito non protagonista. La straordinaria storia di un uomo. Qui tutti mi considerano un idiota. Che partì dalla gavetta. No! E non si fermò più. Simon Pegg, Kirsten Dunst, Megan Fox e Jeff Bridges. Star System. Se non ci sei, non esisti. Star System.